Andiamo avanti. Tu hai ascoltato Irene Knowles con questa Talk. Sì, mi sono impaperato con il Talk. Va bene, andiamo avanti con la musica, anzi l'ultimo brano in programma. Voi sapete che adesso più ci avviciniamo al periodo natalizio, più vi propino musica Christmas music, ragazzi. Poi amo il periodo natalizio della verità, e voglio cominciare oggi a regalarvi qualche pezzo, qualche brano storico di questo che parla del Natale. Chiaramente andiamo ai classici standard americani. Parliamo di un brano, ve lo dico subito, che fa così: Chestnut Roasted in Open Fire. Questo già avete capito forse. Parliamo della grandissima, delle più belle canzoni che conosciamo per quanto riguarda il Natale, che è The Christmas Song, tra l'altro lanciata negli anni 40 da Mel Tormé e Bob Wells, però ne fece una versione poi che diventò il massimo. Ne ha fatta una versione, la fece per 3 anni ripetutamente Nat King Cole, l'ha incisa nel 46, nel 53 e nel 61. Questa canzone forse è un po' l'emblema, insieme a White Christmas di Bing Crosby, che è la canzone più in assoluto ascoltata, natalizia più venduta al mondo. È una canzone che parla del Natale, di quello che accade, i bambini imbacuccati che giocano nella neve, insomma è l'atmosfera che dovrebbe essere quella di Natale. Io voglio chiudere così e poi passiamo ai saluti, come al solito consueti della grande onda. Adesso è il momento di lui, l'unico, incredibile, incommensurabile Nat King Cole con la sua The Christmas Song. Chestnuts roasting on an open fire, Jack Frost nipping at your nose, Yuletide carols being sung by a choir, and folks dressed up like Eskimos. Everybody knows a turkey and some mistletoe help to make the season bright. Tiny tots with their eyes all aglow will find it hard to sleep tonight. They know that Santa's on his way. He's loaded lots of toys and goodies on his sleigh, and every mother's child is gonna spy to see if reindeer really know how to fly. And so I'm offering this simple phrase to kids from 1 to 92. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you. So I'm offering this simple phrase to kids from 1 to 92. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you. La grande onda è stata presentata da SG Assistenza.